bravissima brava, tieni avanti le braccia bravissima bravissima ancora vai, vai, che c'era fai, curva bravissima brava ok, adesso Giorgia, il papà ti aspetta laggiù dove c'è con la signora ok, così faccio un giretto anch'io ma è ripido ma che era più ripido dove sei venuto adesso pensi che sia ripido, poi te lo metti in testa, invece non è ripido vai avanti, bravissima ti aspetto lì, eh brava, avanti, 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 avanti ancora brava cura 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 brava cura brava cura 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 nms neve nissa sassi bravissima vieni vieni bravissima vai, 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 vai bravissima brava brava vieni fantastica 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 brava quasi è stata veramente brava siamo già a prendere la scioglia che siamo arrivati bravissima però hai imparato ad andare a sciare, eh mi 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 Cosa? Eh lo so, ho visto le foto. Adesso andiamo in cima e andiamo a fare a pipì? Ok, parla che lì bisogna andare piano perché non è più che si arrivi in fondo e ci si ferma prima. Posso andare dritta quando c'è più? No, no dritta perché lì ci si ferma subito, fino in fondo ci fanno le curve perché una volta si arriva in fondo e si si ferma qui. Ok, io vado e ti aspetto lì? Anzi, vai te che dopo se cadi devo tornare di ritorno a prenderti, vai! Bravissima, avanti le braccia amore!